Ciao a tutti, io sono Luca e questo è un podcast di italiano per stranieri. Se stai studiando o imparando l'italiano come lingua straniera, sei nel posto giusto. Come sempre, se vuoi, puoi attivare i sottotitoli in italiano o in inglese. Se ti interessa parlare l'italiano in modo naturale, mi raccomando, continua a guardare perché in questo podcast spiegherò 9 espressioni con i numeri usate dai madrelingua italiani. In particolare spiegherò 9 frasi idiomatiche con il numero 4. Per ciascuna di queste espressioni farò 3 esempi. Se hai dei dubbi o se qualcosa non è chiaro, mi raccomando, fammelo sapere nei commenti. Se userai questi modi di dire, farai sicuramente bella figura e dimostrerai di conoscere veramente molto bene la lingua italiana. Quindi allacciati la cintura di sicurezza e preparati a decollare verso il regno dell'italiano avanzato. Round 1. Doveva fare tanti compiti, ma ha finito in 4,48. Pensavo fosse un lavoro lungo, invece ha finito in 4,48. Ha risolto il problema in 4,48. Quindi, come vedete da questi 3 esempi, in 4,48 è un modo molto elegante di dire in un attimo, in un intervallo di tempo brevissimo. In sostanza sottolinea che qualcosa viene fatto in modo fulmineo, molto velocemente, molto rapidamente. Non so se conoscete l'espressione in men che non si dica. Ecco, in 448 e in men che non si dica sono due espressioni piuttosto simili. Qui magari ti lascio la scheda di un video che ho fatto qualche tempo fa in cui spiego l'espressione in men che non si dica e altre espressioni idiomatiche. Ma passiamo al secondo modo di dire. Round 2. Vorrei che questa cosa rimanesse un segreto, non gridarla ai 420. Queste sono informazioni confidenziali, non devono essere gridate ai 420. Non avresti dovuto gridare ai 420 che avevi vinto 1 milione di euro. Ecco, come capite da questi 3 esempi, gridare qualcosa ai 420 significa fondamentalmente far sapere questa cosa a tutti quanti. In particolare questo modo di dire viene usato in riferimento a segreti o cose che dovrebbero rimanere riservate. I 420 rappresentano i 4 punti cardinali, cioè nord, sud, ovest, est. E quindi in sostanza gridare qualcosa ai 420 significa dire questa cosa in tutte le direzioni, quindi a tutte le persone. Oppure, come diciamo in italiano, a tutti quanti. Alcune persone invece di usare il verbo gridare usano il verbo strombazzare e quindi dicono, per esempio, vorrei che questa cosa rimanesse un segreto, non strombazzarla ai 420. Oppure, non avresti dovuto strombazzare ai 420 che avevi vinto 1 milione di euro. Il verbo strombazzare forse non lo conoscete, comunque strombazzare è un verbo collegato al sostantivo tromba. La tromba è uno strumento musicale, ma molto probabilmente la parola tromba la conoscete. Poi ci sono anche persone che con questa espressione non usano il verbo gridare e non usano il verbo strombazzare, ma usano il verbo dire, quindi dire ai 420. Per esempio, vorrei che questa cosa rimanesse un segreto, non dirla ai 420. Ecco, penso che sia chiaro. Passiamo al terzo modo di dire. Round 3. Laura non c'è, è andata a fare 4 passi. Dopo cena dovresti fare 4 passi. Aiuta a digerire meglio. Sono stato tutto il giorno in casa, tra un po' vado a fare 4 passi. Fare 4 passi fondamentalmente significa fare una passeggiata, quindi in sostanza camminare per un po' senza una destinazione precisa. In questo caso il numero 4 indica una quantità indeterminata e può essere sostituito dal numero 2. Alcune persone preferiscono dire fare 4 passi, altre persone preferiscono dire fare 2 passi. Quindi io posso dire è andata a fare 4 passi oppure posso dire è andata a fare 2 passi. Il significato ovviamente è lo stesso. Passiamo alla quarta espressione idiomatica. Round 4. Dimmi quando non c'è tua moglie,
Ho bisogno di parlarti a quattro occhi. Quando è da sola, devo farle un discorso a quattro occhi. Qui c'è troppa gente, sarebbe meglio parlarne a quattro occhi. Come potete capire da questi esempi, parlare a quattro occhi fondamentalmente significa parlare da soli oppure in disparte. In sostanza si dice parlare a quattro occhi perché ci sono soltanto due persone e non ci sono altre persone. Visto che ci sono solo due persone e che ogni persona ha due occhi, si dice parlare a quattro occhi. Si può dire parlare a quattro occhi oppure anche fare un discorso a quattro occhi. Si può scrivere a quattro occhi con un apostrofo oppure si può scrivere come un'unica parola. Entrambe le forme sono accettabili e piuttosto comuni. Passiamo alla quinta espressione. Round 5. Ieri ho visto Martina e abbiamo fatto quattro chiacchiere. Quando hai tempo possiamo prendere un caffè e fare quattro chiacchiere. Ieri mi ha chiamato Elisa e abbiamo fatto quattro chiacchiere. Fare quattro chiacchiere fondamentalmente significa parlare per un po' di tempo. Questa è un'espressione evidentemente familiare, colloquiale e comunque suggerisce l'idea di parlare comunque in generale, non di cose importanti. In questo caso il 4 indica una piccola quantità e può essere sostituito dal 2. Alcune persone preferiscono dire fare quattro chiacchiere, altre persone preferiscono dire fare due chiacchiere. Poi va anche detto che alcune persone invece del verbo fare usano il verbo scambiare e dicono scambiare quattro chiacchiere oppure scambiare due chiacchiere. Per esempio, ieri ho visto Martina e abbiamo scambiato quattro chiacchiere. Una cosa che ci tengo a sottolineare, e questo è un errore che fanno abbastanza spesso le persone che imparano l'italiano come lingua straniera, è che la forma corretta è chiacchiere con una I, non è chiacchiere. Comunque sia, passiamo alla sesta espressione. Round 6. Mi sono fatto in quattro per quell'azienda e mi hanno licenziato senza motivo. Federica è un'ingrata. Mi sono fatto in quattro per lei e non mi ha neanche ringraziato. Giovanni si è fatto in quattro per finire in tempo. Farsi in quattro fondamentalmente significa impegnarsi tantissimo, impegnarsi al massimo, fare molti sforzi. Farsi in quattro suggerisce proprio l'idea di fare degli sforzi disumani. In particolare poi se si dice farsi in quattro per qualcuno e si specifica una persona, farsi in quattro vuol dire fare molti sforzi per cercare di aiutare questa persona oppure per fare in modo che questa persona sia soddisfatta o contenta. Fai attenzione che il verbo è farsi, quindi è un verbo riflessivo, cioè l'espressione è farsi in quattro, non è fare in quattro. E quindi se noi prendiamo il presente, le forme saranno io mi faccio in quattro, tu ti fai in quattro, lui oppure lei si fa in quattro e così via. Quindi non puoi dire soltanto io faccio in quattro, devi precisare il pronome, quindi io mi faccio in quattro. Al passato prossimo io mi sono fatto in quattro. Ecco, ma passiamo alla settima espressione. Round 7. In biblioteca non c'è molta gente, ci sono quattro gatti. Ieri il supermercato era quasi deserto, c'erano quattro gatti. L'evento non ha avuto molto successo, c'erano quattro gatti. Ecco, ci sono oppure c'erano quattro gatti vuol dire ci sono oppure c'erano pochissime persone. Non c'è molto da dire su questa espressione, il significato è piuttosto chiaro. Passiamo all'ottavo modo di dire. Round 8. Mi pagano troppo poco, mi danno quattro soldi. Hanno litigato per quattro soldi.
Mi sono stancato di lavorare per 4 soldi. Complimenti per la recitazione. Ecco, anche questo modo di dire è molto chiaro, molto trasparente. 4 soldi significa pochissimi soldi, una quantità molto piccola di denaro. Passiamo all'ultima espressione che comunque è collegata a questa. Final round. Che brutto quel vestito. Si vede che è un vestito da 4 soldi. Non conviene comprare mobili da 4 soldi. Luca si mette sempre delle camicie da 4 soldi. Ecco, come puoi vedere da questi esempi, da 4 soldi significa fondamentalmente di scarso valore, cioè che costa poco e di conseguenza è di bassa qualità. Questa in realtà è un'espressione abbastanza particolare perché comunque c'è la preposizione da che introduce un complemento di qualità. Comunque sia, spero che queste espressioni ti siano piaciute. Se vuoi imparare bene l'italiano e parlarlo in modo naturale, ti consiglio vivamente di iscriverti al mio canale. Qui infatti pubblico regolarmente delle lezioni di italiano per stranieri. Le mie lezioni riguardano vari aspetti del vocabolario e della grammatica e sono pensate per chi vuole passare dal livello intermedio al livello avanzato. Nel frattempo, qui in alto ti lascio la playlist sui modi di dire italiani. In questa playlist ho messo tutti i video che ho fatto sulle espressioni idiomatiche. Mi raccomando, dalle un'occhiata.